Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Maledetto Veneziano. Oggi faremo come avete visto dal titolo, una sibilla interattiva con 3 mazzetti per la settimana entrante, così che potete scegliere uno dei 3 mazzetti che il vostro maledetto farà per vedere come potrebbe potenzialmente essere la settimana che sta per arrivare. Bene, quindi facciamo questi 3 bei mazzetti e poi vediamo un po' cosa risponde. Rischiamo bene le sibille interattive, ma vi ricordo di iscrivervi anche al canale di Legare Maledetto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi social, o anche nel sito capitano.intervista.org. I link sono sotto qui in descrizione. Bene, facciamo i 3 mazzetti. 5 di 5 carte. Bene. Adesso guardiamo insieme questi 3 mazzetti. Concentratevi, prendete respiro. Mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Magari fermate anche la K. 1, 2, 3 per la settimana entrante. Adesso mettiamo via il mazzetto numero 2, mazzetto numero 3 e partiamo con il mazzetto numero 1. Fedeltà, omaggio, nemico, lettera e vedo. Oppure le giriamo a favore di camera così che possiate vedere. Fedeltà, omaggio, nemico, lettera e vedo. Vedete? Allora, l'inizio della settimana sembra che parta molto bene. Poi a metà settimana ci sarà un piccolo inghippo con qualcuno che cercherà di farvi uno sgambetto, riceverete molto probabilmente un messaggio e avrete dei pentimenti, molti pentimenti. Quindi settimana partenza a fuoco, no? Con un successo sicuramente importante e poi da metà settimana in avanti vedete che c'è una situazione estremamente impegnativa, direi quasi pericolosa, perché questa persona molto probabilmente la conoscete, dovete stare attenti, vedete che è in mano una vipera, un serpente, qualcosa che viscido, no? Che lo porta in mano e state attenti ai messaggi che potreste ricevere, perché potreste pentirvi amaramente. Quindi i primi 2 o 3 giorni potrebbero essere sicuramente importanti e gli altri giorni invece bisogna giocare in difesa. E questo era per il primo mazzetto, che ho scelto il primo mazzetto. Bene, adesso c'è il numero 2 e il numero 3. Ho scelto il numero 2, togliamo il numero 3. Via. Allora, per il numero 2, gran consolazione, mercante, gelosia, dottore e la riunione. Allora, qui la settimana come parte? Parte chiaramente in vantaggio, gran consolazione, mercante. Si vede che molto probabilmente state pensando di fare affari o muovere qualcosa a livello pragmatico, no? Siete magari in una fase in cui state sognando di fare qualcosa o progettando di fare qualcosa, però attenzione alle gelosie di alcuni molto probabilmente vicini o anche le vostre gelosie, perché porteranno a un bisogno di guarigione. Vedete, bisognerà sistemare qualcosina. Quindi mercante, scusate, gelosia e dottore. Quindi diciamo che fra martedì e venerdì ci potrebbe essere qualche problema tecnico a livello finanziario, molto probabilmente, ma anche di cuore, perché vedete, gelosia e dottore, il dottore è qualcuno che vuole mettere a posto, che vuole guarire, che vuole in un certo senso ristabilire. E infatti ci riesce perché verso la fine settimana abbiamo riunione, che è una carta positiva e che sta a indicare che molto probabilmente questi problemi saranno di cuore, perché voi pensate in modo pragmatico e vedete la riunione, ci sarà una persona che vi si ricongiungerà o troverete pace con questa persona. Bene, questo è il mazzetto numero 2 e adesso vediamo il mazzetto numero 3 per chi l'ha scelto. Stanza, casa, consonante sorpresa, giovane fanciulla e disgrazia. Allora, qui sembra più che altro che chi ha scelto questo mazzetto sia per una questione sentimentale. Vedete, stanza, casa, sono 2 carte molto intime, consonanti sorpresa, quindi
Molto, mentre se è sul lato sentimentale avrete sicuramente i primi giorni della settimana qualcosa di importante. Poi vedete, giovane fanciulla, arriverà qualcosa che sembrerà nuovo, però attenzione, disgrazia. Disgrazia è una carta durissima che taglia. Quindi diciamo che avrete i primi 4-5 giorni della settimana col vento in poppa, se per i sentimenti, e poi dopo arriverà qualcosa di nuovo che non conoscete ancora e pam, una disgrazia che vi taglierà praticamente il respiro. Quindi attenzione, nell'ultima parte della settimana, venerdì, sabato e domenica, attenzione alle cose nuove che sembrano fresche, giovani e che però porteranno sicuramente dei problemi importanti. Bene, cari amici, il vostro Marietto è finito, vi ricordo di iscrivervi al canale Gildegara Maletto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi social, vi ricordo che nel link qui sotto il capitano.altervista.org abbiamo 20 ebook gratuiti da scaricare e 4 di chiriologia, ne hanno già scaricati 150.000 e il Marietto ha già donato all'umanità 2 milioni di circuiti radionici e quadranti radiostatici. Grazie cari amici e alla prossima live sulle Sibille Interattive.